Buongiorno Allora, io vado a fare la spesa Mi raccomando, se viene qualcuno chiedi prima chi è Ciao amore, ciao, ciao Passa l'acqua Passa l'acqua, no? Passa l'acqua Passa l'acqua E cala, attenzione Chi è? L'idraulico Chi è? L'idraulico Chi è? L'idraulico L'idraulico Chi è? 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 L'idraulico Oddio, e questo chi è? L'idraulico L'idraulico Chi è? L'idraulico Chi è? L'idraulico L'idraulico